Ciao a tutti e benvenuti su Macerlix Tutorial. Oggi voglio farvi vedere come disattivare la registrazione che Google fa della vostra voce. Quando effettuate una ricerca vocale, la vostra voce viene registrata. Bene, per disattivare la registrazione automatica basta entrare sull'app di Google, in alto a destra sulla vostra foto, cliccare sui tuoi dati ricerca, scendete in basso e trovate registrazioni audio. Google vi scrive, consente di salvare le registrazioni audio quando interagisci con la ricerca Google, l'assistente Maps per aiutare a sviluppare e migliorare le tecnologie di riconoscimento audio e servizi che ne soffruiscono. Quindi in questo caso non ritengo utile che la voce rimanga registrata, quindi clicchiamo dove c'è scritto ON sulla freccettina a destra e andiamo a levare il flag scendendo in basso su Includi attività vocale e audio. Interrompi il salvataggio delle registrazioni audio con l'attività web app e facciamo Disattiva il salvataggio. L'impostazione della salvataggio delle registrazioni vocali è ora disattivata. Spero che il video sia utile, grazie per avermi seguito, lasciate un like e condividete il video e mi raccomando iscrivetevi al canale. Un abbraccio, ciao a tutti da Macerix. Grazie a tutti.